Beata, ma che cazzo vuoi? Dimmi qual'è il maglietto. E mi ho lasciato per una sporca puttana. Ma che cazzo vuoi? Non sbagliare la faccia a te perché stai dicendo solo i bollietti. E urlo, urlo, sì, mi nervosisco perché tutto potete dirmi, ma no queste cose. E dai schiatta gamba. O lei dai schiatta gamba. Che cazzo vuoi? E gli schiatta la faccia. Allora che ne parliamo, vieni. Io non ho problemi. Ma che c'è l'uomo? Ma che c'è l'uomo? Sono almeno mi sfogo, oddio. Vieni, vieni, dai, vieni. Vediamo. Ah no, giusto, tu sei super chioli, sono su astri. Ma baffa. Sietevi, vatti.